Mi hanno detto o ti tagliamo le gambe o muori e io non avevo alcuna voglia di morire. Soffriva da tempo di anemia mediterranea, una malattia del sangue divenuta devastante a causa del Covid, anche un fisico tosto da difensore roccioso in Serie A come in nazionale come il suo ha dovuto piegarsi. Il coronavirus è l'avversario che non è riuscito a battere, lo ha colpito a tradimento, in tecla, alle spalle, gli ha provocato dolore al fisico e all'anima, ma non ne ha fiaccato l'orgoglio. Prenderò le protesi come quelle di Pistorius, ha detto poco dopo aver subito l'operazione. I medici non gli hanno lasciato scelta, non c'era alternativa. L'infezione si era propagata dai piedi e poco alla volta aveva consumato i tessuti rendendo evidente il processo di necrosi. Io avevo 18-19 anni, finita la partita, andavo a casa, mi mettevo sul divano, poi io tutto il lunedì lo passavo a letto, a parte con tutte le scoriazioni perché ero sempre scivolata e San Siro quando di dicembre gelava così ti facevi via le fette del sedere così come prosciutto, io mi impegnavo di brutto, però delle volte mi venivano dei momenti di paura, ma erano momentanei perché quando tu arrivi a San Siro e esci dallo stadio, parecchi giocatori mi dicevano a me, ma tu giochi qua, ma sei matto? E io dicevo, io ormai mi sono abituato, però credimi, non è facile abituarsi perché il pubblico dell'Inter è molto più esigente di tutti gli altri. Io c'avevo uno, per esempio, che era dietro la panchina, che ce l'aveva con me a prescindere. Mi diceva, sei vecchio, smetti, ma come dicevo, 19 anni sono vecchio, però ce l'aveva con me, non so cosa le avevo fatto, e quello lo sentivo, perché quando io correvo sulla faccia, giocavo terzino anche, lui correva così e mi continuava a offendere, capito? Poi però quando lo stadio ti fa il coro contro, allora lì è pesante ancora di più. Questi sono ricordi strepitosi, abbiamo giocato tanti anni insieme, Roberto, lui per far gol, era nato per fare gol, la grinta, la cattiveria che aveva proprio per raggiungere il risultato, me lo ricordo spesso e mi ricordo anche che spesso litigavamo anche fra di noi proprio perché lui, se non faceva gol lui, era un disastro, allora bisognava segnarsi.